Così, concentrata, con gli occhi chiusi, inspira, brava amore, espira, concentrati profondamente, e pensa a quella distesa di colore che ti piaceva quando eri piccola. Ti ricordi quando correvamo insieme nei campi? Adesso lentamente tira sull'arto, brava amore, concentrati molto profondamente, e adesso l'energia tutta arriva, arriva tutta l'energia, ecco l'energia che sale, brava amore, lo vedi che con l'energia viene molto meglio? Brava amore! Adesso passa all'altra parte, amore, lo stesso discorso, grande energia nel braccio sinistro. Non ti distrarre, amore, concentrati, respira profondamente, brava amore!